Salve a tutti ragazzi e benvenuti insieme in questo nuovo video di Gears of War 4 Bene, andiamo pure avanti, vediamo un po', smettetelo di parlare Con un po' di fortuna, Jin ci darà per morti in quella casa Controllerai in ogni caso Già Poi ce ne occuperemo Ok Vediamo un po' Lancia, munizioni ne troviamo tante, cazzo lui era armato fino ai denti Ok devo andare lì, ho visto, voglio dire solo se c'è qualcosa che potrei Potrebbe interessarmi? No, non c'è niente Quindi andiamo Ok Benissimo Adesso si è lui, si riconosce bene Porca vacca Come ho detto Bentornato Come dire, è colpa tutta tua Dillo è stato tranquillo e comodo a casa sua Ok, pare che li abbiamo seminati Tagliamo dal giardino Ok, tagliamolo dal giardino Lo tagliamo tutto il giardino Allora, vediamo un po' No, seminati un corno Condori in arrivo Eh, che cazzo È stato bello, lui, lo copre la schiena Lo preso Dove cazzo siete? Ok, qua Ciappa la talpa Ciappa la talpa Oh, sì, dai, così un'altra giù le cose Altro shepard è distrutto Faccio un piacere Eh, quelli sono sempre comodi Ok, vediamo Vediamo di farcela Un altro shepard morto Perfettico Ok, dove spari? Sono morto Sono pronto Dovremmo essere pronti Non ha suonato, eh Quindi qualcuno c'è ancora Però non lo vedo, ragazzi Sarò cercato io Vediamo un po' dove dice di andare Di qua Eh, andiamoci Ci Oh, che bello Un attimo, un attimo No, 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 che porca vacca Oh, cazzo Ho distrutto un segugio Brava Non mi menti Allora, questa Le proghe della vostra disobbedienza Sono state registrate in viaggio Silenzio Porca vacca Eh, devo prendere uno Devo prendere l'altro Non è che sia tanto facile Ok, andata Eh, adesso perché sono shepard Sono più potente Ok Per te è meglio che muori Capito Durate, ma ormai era morto Dove ho avuto più volte a questa qua Ok, andato Molto bene Passiamo per la serra Sì Papà, dove stiamo andando Al capanno Dove precisamente Dall'altra parte della proprietà Eh, ok Oddio Sì, ho dato proprio Quattrocento Quattrocento Non sono al massimo Però dai, non c'è malo Vedo se c'era qualcos'altro Probabilmente sì, eh Ma l'ho perso sicuro Qui c'è il minigun Portatile E niente di che Andiamo pure Spendiamo bene 560 al massimo 560 al massimo Ok, ti asseggia qui Ma quanti cazzo Lave da lancio Tutta l'aviazione mi è mandato Rovineranno i miei cazzo di pomodori Eh, andai i pomodori qui ci fai poco I pomodori rimangono pochi di pomodori Cioè, tu dici Mi rovino i pomodori Poi lanci le granate Cioè, un cazzo si è messo Non è che L'innafico le granate Eh, già lo dico Viscio come l'odio Stai giù Sta ricaricando Ok Un altro Shepard mordo Altro condor Cosa diavolo avete fatto ragazzi? Sembrerà strano ma Non ne abbiamo idea Eh, perfetto Meno male No, perché se no No, scusami Ma io sono l'unico vicino che sono qua Infatti non devi fare la coppina Sfostamento umidato Sto ricaricando Ok, bravo Mi fa tanto piacere Questo fa come la mantenga Quando tira qualcosa Oh, ciao ciao Ok No, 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 no Aspetta un attico Eh, scusami Non ti fai un cazzo Ma fa così Con tanti ostini Ok Dei bei fuori uso Eh, gli ho sfraganato la terra Mi donna la stalancio Ok Cazzo ma quanti ne arrivano ragazzi Io capisco che siamo i quattro Per carità Non è che volessi dire qualcosa Però Per fargli ingaggiare Pescio come l'aglio Granata Ai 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 Perfetto Pronto all'azione Oddio Forza continuiamo a muoverci Queste fasi sono molto frenetiche Non vorrei certo dire Un po' concitata La cosa Quante armonizioni c'è 319 Già va meglio Aspetto a quel prima Che finivano subito Non c'è niente Ok Qui qualcosa Lancer Retro Quindi è l'altro Dovevi cominciare a usare l'altro Non c'è niente Vabbè Eh patente Andiamo via Seguite il sentiero Ok Lo seguo Sicuro che lo seguo Eccoci qua Seguiamo sto sentiero Vediamo dove porta Mamma mia E lui era già lì Ma per arrivare Un'eruzione di vento Un'eruzione Torniamo tutti nella serra Presto No La taverna è un riparo migliore Ci siamo quasi Ok Meno malo Ecco Che se no si Insomma Non c'è niente Vero Qui Un po' di munizione Va bene Tutti dentro Ok Siamo dentro Ecco qua Mi fai premere Un pulsante Qualcosa Vai sull'altro lato Ok Anche la coppa Andata Buona Forza Forza Erda Capsule Al riparo Ci vado Al riparo Ti può occupare Contatti ostili identificati Guardiani in arrivo Cazzo amare adesso Ingaggio per salvi Il suo scudo è fuori uso Sì è fuori uso ma porca troia Sono anche messo male io Scudo fuori uso Arrivo subito resisti Concentrate il fuoco sullo scudo Io ci provo però ogni volta che lo faccio Ricarico Tutto qua Eh ragazzi non è facile eh Perché Andiamo Vai mori Inizio le lesioni Spara allo scudo Eh Devo anche sparare agli altri io eh Che puoi fare sempre solo il culo Ok è andato vaffanculo Ok questo come va? Versaglio le mischia acquisiti Vai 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 morici morici Muore ci muore ci muore Accidenti Spara allo scudo Eh l'ho toccato però eh Insomma L'ho toccato Relatività ostili Non sarà Lo toglieranno Ok è andata Sparte voi lo scudo Che io le monizie ce le limitate Ovviamente spara solo da me Ok dai lo scudo sta andando Lo vedo È rosso Il suo scudo è fuori uso Oddio E il prossimo Cioè Scusi eh Sono finiti Porca vacca Oddio Prima i miei pomodori E ora questo Papà l'eruzione non molla Dobbiamo spostarci No Ci rifugiamo qui E aspettiamo che passi Ma in questo edificio Non c'è un po' troppo Legno? Non cederà Sei proprio sicuro? Ne sei proprio sicuro Non cederà Merda Condor In arrivo Non cederà Non cederà Non cederà Non cederà Non cederà Oh cazzo Ehi condor Va giù Oh cazzo No no Non cederà Non si può compare I mani tutti in piedi Porca vacca Questo è il condo Non provate a fiatare Scaporutino Cosa faccio? Ok Non provate a fiatare Io vorrei provare a ricaricare Se si potesse In qualche modo Trovare qualcosa Ma tu guarda Sono arrivati i pompieri È scemo proprio Ok E questo? Pare ci sia stato un incidente Come possiamo aiutare? Andiamo Sì ma cazzo Me l'hai tirato addosso Mi è esploso Porca miserica Pare ci sia stato un incidente No no È tutto a posto Insomma Ecco Oh 200 Mi piace di più Qui non posso più prendere niente No non è Qualcuno mi aiuta? Sì Ecco qui Ficcatevi il dorso Mi raccomando Ecco qua È certo Ma scusa Cioè Non ho letto che avete sollevato Lo spostavate Lo buttavate per te Le tanti saluti No L'ha rimesso di dovera Ok Va bene Andiamo pure avanti Mamma mia che strage Salve Molto piacere Wow Forza Wow Che va molto americano No no Te lo tieni in testa qua Fatto una fatica Devo sti fucili Inizio spostamento Eh ma che cazzo Semi di televisioni offline Ok Quelle cose mi danno i pulizzi Ricordo quando i DB Erano solo dei raccoglitori di rifiuti Io ho detto la mia Quando hanno attivato gli Shepard Ma non è servito Eh immagino Attenzione Altri DB Ma guarda lì Ma dove ha capire Ti non fai da questa roba Mi vedo Gatti non li vedo Altro Shepard è distrutto Shepard mi fa sempre Guarda impara Elimina il suo scudo No adesso ci sono gli altri Che cazzo Cazzarola Vai forte Ma solo a me colpisco Sì sì Un scordo arrivo Ok Eh lo so però qui È un buon casino ragazzi Perché si è più facile Oh Ho preso vero? Sì prima che Si si arriva lo scudo Eh forse è meglio che mi avvicini un fuori Aiaiaia Soprime questo Ok andato Soprime quest'altro Andato Quasi No che non serve Beccati questo Mi fa tanto piacere Per voi Ok scusate No no da qua Non vedo un cazzo Qui cosa c'è Anche queste sono cose dello Shepard Io adesso gli vado nel culo Cioè nel francese Un altro pronto per la discarica Con dati ostili acquisiti Benissimo Mi fa tanto piacere Altro Shepard distrutto Ok No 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 Questo è un seguito Aiaia Un altro DB distrutto Ok Andiamo qua Guarda impara Ok Ma sì Poi? Altri? Si sta sparando In movimento Muoviti questo Muoviti Un bot morto Un bot morto L'unità Si sta ritirando Un cecchino morto Mi sto ritirando Guardate come mi ritiro Come le lenzuola Insomma Arrendetevi E preparatemi Alla ritenzione Ok Arrenditi te Porca vacca Ok Ok L'olio Sono contento Mamma mia Eh Si è fatto sentire Ma si può sapere Quanti bot possiede Gene Davvero vuoi saperlo? Migliaia Sarà una lunga notte Molto lunga Forza Sono riuscito a trovare Le munizioni Sono contento Perché me ne date Parecchie me ne date E quest'anno Adesso non le lascio più Per carità Divina Vedi quel molino a vento? Siamo diretti lì Pensavo cercassimo Un capanno E così Sono uno di fianco All'altro Ok Ok Oh Adesso mi piace di più È la proprietà Della tua famiglia Marcus No Apparteneva Alla famiglia Della mia defunta moglie A mamma piaceva qui Per fortuna Non ha visto tutto questo Allora siamo in due Questo Lancer Ah bene Munizioni Dieci Cioè con dieci Stavano un disco Le già usate Usite Le già usite Mamma mia Eccoci qua Forza Ci siamo quasi Mi fa tanto piacere Non ricordavo quanto fosse grande qui Sì beh Al momento sta diventando stretto Ehi Avete sentito? Un casco Ma porca vacca Ma porca vacca Cato ma siete una disgrazia voi Cioè questo ha sparato Poi è andato alla via Ti diverti James? Ah si spatacca Guarda Certo perché? Tu no? Oh È sempre un piacere vederti Quei due si comportano sempre così Di solito urlano di più Cioè proprio si accusano sempre Cioè lui accusa il figlio Più che altro Te lo capisci Te lo capisci Secondo la Insomma Siamo andati avanti Vabbè andiamo avanti Dai insomma sì Vediamo che succede A un certo punto Tanto qui Avanti arrivano Avanti arrivano Ragazzi Segugi è in arrivo È sempre così sto gioco Ok Stai giù Ok No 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 Non hai capito un cazzo Ok Segugi è la terra Mi fa tanto piacere Beccati questo Mi fa tanto piacere Sì molto bravo Ma sti seguiti Allora farò po' cazzo Segugi ho distrutto Capito Dame da lancio Queste le lasciamo lì Perché possono essere interessanti Molto interessanti Ecco adesso puoi lanciare Chi cazzo ti pare Stavo scherzando io Non è che vuole sì C'è un bot Versagli nemici individuati Nasta rola Eh lo so Non ho avuto la situazione Non immaginavo Che fossero così vicini Vi ringrazio versagli Ok Aspetta aspetta Possibili contatti ostili È morto Mi fa tanto piacere Ok Vai Vai che faccio il bonus Vai che faccio il bonus Eh mi scusi Mi dispiace Bene Mi fa tanto piacere Ok Ok Vai col bonus Vai di qua Va che ce la facciamo Ok Vi abbiamo fatto male Porca vacca E uno è andato Aia Vai Dai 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 Che mai è andato Infatti gli ho sparato Una salva ragazzi Sì Aiutami Eh vaffanculo però Io l'ho riparato Sparato Dai vieni qui Arrivo Abbattetelo Abbatti sto cazzo Ormai è morto E di qua dovete sparargli Venito ma non è ancora morto Ma come non è ancora morto Porca vacca Pronto Allora Vediamo un po' Mamma mia ragazzi Ma vi ho sfraganato di botte Eh Guardate lì No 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 aspetta Abbattete quel castrel Eh io ci ho provato però Cazzo Mi ha sfraganato Torno nella mischia Di quante Cazzo Gli ne ho date Eh non mi fa fare niente Non mi fa mirare Oh bellugia Oddio Cavoli Ciao Oh l'arma veramente che è una merda O questi Mi fanno un cazzo di danno eh Questra è distrutto Dobbiamo raggiungere quel capanno Che c'è nel capanno Un paio di mule Promette proprio bene Mamma mia ragazzi Tremendo eh Cazzarola Attenzione c'è un'altra eruzione di vento Ma che due marroni Dirigiti al burrone È un grande burro Burrone Burrone Eh vabbè Sì Va bene Andiamo dal burro Grosso burro C'è sacco grusolate Siamo a posto Andiamo un po' Dovremo essere di lato Quasi Sì sì Non c'è riparo tra qui e il capanno Dobbiamo muoverci Ok Ahia Ah Mamma mia Jim ci ha circondato Che facciamo Oh cazzo Dividiamo il loro attacco James Che parte preferisci Ah non lo so Guarda Facciamolo a sinistra Noi a sinistra Kate Dai la destra Ce l'ho Ce l'hai costo Io Cosa che c'è Cosa che c'ha lei Ecco Andiamo piano Avanti Questo non riesco a prenderlo Su una testa Ci vorrà tornare Non riuscire a prenderlo Ok Bene Ok adesso È nel mirino E siamo a posto Capito Ma questo è andato Va avanti Quanto deve andare avanti Ecco lui va avanti Finché non trova da suicidarsi Ok Finché Suicida con gli altri Mi va bene Un altro shepherd morto Adesso arrivo È un attico solo Che vale Che sei Insomma sì Ok Ok andata Andrà meglio la prossima volta Mamma mia Ragazzi Concitata come pochi Ma io esattamente Dove cazzo devo andare Ma per saperci Qui qua Andiamo pure Adesso mi avvicino un attimo qua Sperando che sia Una lezione giusta Questi sono i miei amici Io devo andare Devo andare là Invece arrivo Mi fa tanto piacere Ok ci muoviamo Copriteci Ma perché parlano sempre insieme Che non si capisce una mazza Questo è un cattivone Peccati questo Il cancello non si apre Potete fare qualcosa Dalla vostra parte C'è una bella paletta Eh Non ha detto mai nessuno A destra A destra E' un attico Mamma mia Palle Voglio cercare delle munitioni Insomma sì Adesso un attico Un altro boss distrutto Il cancello non si apre Come messo dal vostro lato Adesso un attico Porca vacca Grazie Attaccati qua un attimo Un altro db distrutto Andiamo un po' Qui non si può rompere No Non si può rompere Peccato Vai Ah sì Sparate al cancello Dall'altro lato Sto sparando Andiamo Voglio prendere prima le munitioni Mi scusi un attico Questo tornerà utile Contatti ostili individuati Che cazzo sta facendo questo Sta facendo un baletto De un po' Botte distrutto Ok Vai Condor in arrivo Mi dici dove devo andare Oppure mi devo indovinare da solo Oh merda Il cancello è chiuso Cercate di aprirlo dalla vostra Il cancello è aperto Venite Ok Non fate complimenti Eh ma porca di quella porca Ok Non ho capito bene cosa ha detto Ok Mi scusi c'è qualcuno che ha problemi di stomaco No Porca di quella porca Porca Ma che cazzo Ma cosa c'è Compertono addosso Usa della forza Autorizzata Iniziale detenzione No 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 Aspetta un attico Ma Ok Abbiamo fatto un po' di spiazza pulita Ne arrivano altri Che bello Non vedevo l'ora di saperlo Oh cazzo Resistete immediatamente Allora Stendiamoli bene Cazzarola Sono forti forti No bisogna che Mi avvicini Dai Dove siete Mi fa piacere Insomma che sei in modalità Suppressione Oh ma mi hai vinto Che ventaccio E questo è andato No Se fosse andato Andaccio Eh ma porca vacca Morici Ma quanti siete Siete troppi Dai vieni qua Aiutami Di meno di qui Non so Di merda Che ho fatto Pensavo fossero di meno Sì non mi metto neanche a ripararmi Ok Ok Andiamo C'è qualcun altro Qualcun altro C'è Se scide una mossa E uscide fuori Ma sono tanti E che da qui Faccio anche fatica A prenderli bene Ok Adesso forse da qui Eh Questo qui Lo prendo bene Dai Questo è un shepard Oddio Ok Ok 198 Possiamo andare Insomma Sì Vediamo un po' Che succede Ci vado un po' Alla spannata Però ragazzi Qui Eccoci qua Un altro shepard morto C'è un guardiano Chi è il guardiano? No è lui Il cittone maledetto Ma porca vacca Stavo rotolando Ma tu quando rotoli Non hai degli invisibili frame Perché Non fai le grazie Strano Che cazzo schifo di fare Mi fa tanto piacere Ok Questo è dato E adesso Facciamo Non so se Effettivamente Un punto debole Abbiamo finito Oddio santo Che bello Papà Sta arrivando Lo stormwall Ok Attraversiamo il cancello Dobbiamo raggiungere Quel capanno È un attico Mamma mia Mi mette sempre ansia Quest'uomo Andiamo un po' Premi Bene così Andiamo Qualcuno mi aiuta È sci però Adesso Ci fermiamo ragazzi Non faccio vedere Troppo lungo Oh bella topina Aiuti più te Che è meglio Ok ragazzi Direi che per questo video È tutto Mamma mia Quanto è stato frenetico Io vi invito Come da solito A lasciare un like E commento Se vi piacessero E fammi sapere Cosa ne pensate E per adesso Vi saluto Siva Ciao ciao Ciao